Fare frittata al forno con le verdure, melanzane, tagliale a cubetti, cipolla, tagliala a fettine, zucchina, a quadretti, metti nella padella olio, salta, setaccia la farina di ceci, aggiungi il sale e l'acqua, mescola, aggiungi le verdure, Versa in una teglia, novella, in forno, sporna, taglia, prova e assaggia! Mmm buona!